Prego, signor Sindaco, facciamo un grande applauso al primo cittadino del nostro paese e gli do la parola. Sono veramente contento che stasera qui lo sottoscrivo, perché io faccio questo da 50 anni. Qui in mezzo ci sono 10.000 persone. Prego. Gli applausi però questa sera sono tutti per lei. Gli applausi sono tutti per lei. Io ho salutato con grande piacere la scelta del comitato organizzatore di organizzare un evento del genere. Erano 25 anni che lei non si esibiva tra i suoi concittadini e la volontà del comitato quest'anno era di organizzare una festa che andasse nel senso della riscoperta delle tradizioni. E allora, se questo doveva essere lo spirito, mai migliore evento poteva essere organizzato rispetto a quello di questa sera. Nei giorni scorsi, quando ci siamo incontrati, il maestro Mario Trevi ha detto: io sono orgoglioso di rivendicare le mie origini melitesi, non faccio come qualche altro che si dimentica da dove viene. Penso che stasera la piazza abbia dato la più grande risposta, un segnale tangibile di vicinanza, di affetto, di considerazione e di stima nei confronti del maestro Mario Trevi. Per cui a nome dell'intera comunità melitese io porto il saluto e il ringraziamento per l'esibizione di questa sera, che sicuramente sarà ricordata da tutti, viste le proporzioni senza precedenti della partecipazione popolare. Grazie ancora. Stamattina ho avuto il piacere di essere in compagnia con il maestro per l'intera mattinata. Dico che veramente a 70 anni ha un entusiasmo da morire. Questo secondo me è stato il giusto tributo che questo paese ha dato ad uno dei suoi più illustri concittadini, perché il maestro Mario Trevi ha portato la canzone classica napoletana in tutto il mondo e questo Melito ne deve dare atto e la deve applaudire perché se l'ha fatto. Ringrazio il maestro che ci ha dato il piacere di essere qui stasera. C'è poco da aggiungere dopo le parole del sindaco e del vice sindaco, solo che per noi è un grande onore veramente stasera avere qui un figlio di Melito e riportare la canzone napoletana a grandi fasti di questa piazza. È veramente un grande piacere vedere tantissima gente, chi sta avanti non sa indietro quanta gente ci sta, tantissima gente. Sicuramente come amministrazione comunale noi cercheremo di proporre altri eventi di questo genere, perché vogliamo riscoprire di nuovo la cultura e il valore della città di Melito. Grazie. Poche parole soltanto per dire che Mario Trevi, figlio della nostra città, merita veramente questo tributo. Noi dobbiamo dire grazie a te Mario, perché ci stai ancora dando quella gioia che mancava da troppo tempo a Melito. Il rinnovamento si vede da questi giovani, dal sindaco, l'avvocato Venanzio Carpentieri, il quale va il ringraziamento da parte di tutto il comitato per il contributo anche economico portato a questa innovativa festa, al presidente Pellecchia Francesco che con sforzi ha portato avanti questo piccolo progetto della festa insieme al parroco Don Italo Mastro Leonardo, Don Giovanni Telma, alle forze dell'ordine, in particolar modo alla Tenenza dei Carabinieri di Melito e al Comando Polizia Municipale e alla Protezione Civile. I ringraziamenti sono dovuti a tutta la popolazione, anche per il disagio che vi abbiamo creato chiudendo un po' la strada. Però questo è quello che merita Mario Trevi. Noi lo abbiamo portato in giro per la città ancora perché il passeggio dei ricordi ha portato Mario a quello che lui era, un fanciullo nato nelle strade di via Pizzone. E questo è quello che noi volevamo fare. Il progetto è ampio, insieme all'amministrazione, insieme all'associazione di categoria che mi onoro di rappresentare, le associazioni operaie cattoliche della Madonna dell'Arco e dell'associazione Santo Stefano, questo è il risultato, è quello che merita Melito. Melito è questa e non è altro. Grazie, grazie Mario. Era veramente un grande dovere fare questo. Io voglio solamente aggiungere che non ho mai dimenticato questo paese, che è il mio paese. Io quando vado all'estero dico io sono di Melito e loro dicono Melito, sì, è un paese che si trova a 11 km da Napoli. E poi paesanamente
gli dico, un paese mio è il più bello paese del mondo. Perché non mi dimentico mai dei miei paesani, perché voi siete Mario Trevi e Mario Trevi è voi. Grazie.